Ah, bellezza, mo ci ammazzo se qua c'è buffi di merda, guarda qua che ci stai minanno. No, companna capisce, no cazzo allora. Ah, come te sbampe, quella che te è morta mi sta sbampando il culo per se cazzo i poffi di merda. Te guarda qua, ah, ho visto che ora mi rifresco il culo, bellezza. Ah, ho visto se finisci, se finisci in la cosa che, la cosa più poffi, povero giuato, povero giuato, povero giuato. Guarda qua, mo ci è, questa cosa qua, chi è nibile? D'altro ragazzi, città di merda di buffi, ci faccio risaltare la capa tutti e quattro una a uno. Guarda, vediamo chi è c'è. Come se no bello, parla proprio a zia popa. E' mina, mina, ecco, chi si è buffa, aspetta che mi ha te la sua vita, gatti già. Picent'anni, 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 picent'anni. Belli nonna. Chi vuoi scattare, ma dove si è? Eh, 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 chi sta a dire? Ma io vi sei nata voglia di chi candeline, mamma mia. Ah, mo, sminiti i candeline. Arrasatevi, arrasatevi. Ah, bellezza. Mimmo che stai vedendo, i draghi mi stai vedendo, eh. Ehi, mi do cazzo stai, ma tu cazzo sei sbarcando, caro. Paracamano, mi sono un cazzo, rogo. Ja, sarai su nonno tutto, ma sono proprio un cazzo, giù. Eh, ma.